Pronto? Pronti? Sì! Pronto? Vai piano! Che bello! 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 ralentiamo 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 ralento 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 ok passerà la terra e là sono passi in curva già sono passi in curva ma come viaggio la mamma la testa è un po' di inquina questa mamma è un po' bella e danza danza la mamma fa una curva scaricolatissima hai visto quella mamma lì ma mamma mia è un po' bella Sì, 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 sì. andiamo Dino! andiamo andiamo eccoci eccoci qua mamma si si vai basta spostati Dani spostati wow giù i piedi bravo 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 spostati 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 io Sì!